Io non so dove trovarmi Sì sì, ora ti mando la live, anzi, ti uploado il video che devo... lo posso seguire Beh, non puoi fare... Sono tutti invidiosi, sincero sincero sono tutti cazzo invidiosi A me non me ne frega un cazzo No, non me ne frega un cazzo No, come re è già scritto, è invidioso al merda Mi rimani sempre il bot che sei Sì, il tipo anche mi ha sentito per quanto fastidio È infame Stilix Grazie